La Bubble Gum è considerata la migliore marijuana legale sul mercato, tanto da vincere la Cannabis Light Cup di Zurigo e Vienna. Infatti è una delle varietà più apprezzate in Europa e non solo. Osservando la pianta della Bubble Gum si può apprezzare il suo colore molto chiaro, quasi bianco, dato dall'alta quantità di resina che avvolge le cime. Si presenta con fiori medio-grandi e pistilli che rivelano tutte le tonalità dell'arancio. Il suo aroma inconfondibile ed iconico combina il profumo dei frutti estivi con il suo gusto particolarmente dolciastro di bosco e di terra, una varietà old school dalle origini misteriose amata molto dagli esperti.